Ciao a tutti, io sono Drey E io sono Sorrow Bentornati, mascherati e mascheraia in questo nuovo... Tu mi hai fatto male, infame Mascherate in questo nuovo video di Minecraft Sì, sì, certo, come al solito, ciao Lo sai che se esco da questa porta tu ti ritroverai la mia spada come paletto su per il... Ciao Johnny! Per il Johnny Buongiorno Johnny Che per chi non lo sapesse è la mucca clonata C'è tutta una storia dietro, andate a riguardarvi... I video vecchi e scoprire delle magiche avventure di Johnny la mucca pazza Sì, che non si sa neanche se è lui o se ce lo siamo mangiato O se è pazzo, se è veramente una mucca Sì, ma probabilmente è una mucca senziente Ciao Johnny, ciao Ciao Allora, vediamo un po' qual è l'ordine del giorno La mappa... Non cosa c'è all'ordine del giorno Qual è l'ordine del giorno? Guarda che si può dire No, mi ha fatto più ridere il fatto che io continuo a guardare la mappa per capire cosa fare Quando la mappa non si aggiorna Esatto, tipo, beh insomma, e quindi... È tipo, sai quei film dove si guarda la mappa militare con il radar? Ah sì, capisco Che cazzarone ci capite? È un radar che fa tipo... Ping! E basta Non c'è niente, nessuna informazione Dobbiamo farvi vedere quello che abbiamo fatto Nell'ultimo video vi avevamo chiesto Cosa volete che costruiamo nello spiazzo della tundra in Nevada? Risposta... Una nave spaziale No, un villaggio vichingo Ha vinto, non ricordo la proposta di chi Perché sono sicuro che qualcuno... Che qualcuno l'abbia detto Ma alla fine sì, hai vinto Quante sono le possibilità per me di lanciarmi da qui e vivere? Di sicuro meno delle possibilità che se io ti tiro una palla di neve tu caschi di sotto e muori Perché devi essere sempre ostile? Non ti ho detto niente Perché è divertente Non è divertente Hai ragione, è per questo che c'è la guerra nel mondo Non mi toccare Perché gli spari? Perché è bufo? Devo dire la tentazione è forte Eh, capito Sarà parte dell'istinto umano essere crudele e sentirsi spinto a tirarti giù da una scogliera? Secondo me sì, ma perché non so se ti capita mai, però... Di tirare gente giù da una scogliera No, tipo la voglia di fare lo sgambetto a qualcuno No, sei un mostro No, perché è divertente Non è divertente Ti fa scuola, la gente che è distratta cammina e tu fai... E quelli cascano Ha senso sciopatico Allora, vediamo di prendere... Che cosa stai cercando? Le litra Perché? Ah, giusto Perché voglio lanciarmi dalla scogliera Perché non ci ho pensato prima? Dove l'hai infilata? Che fai? Voglio rubartela Dove l'hai infilata? Non lo so Tu ce l'avevi Ce l'avevi tu Ce l'avevi tu Me l'hai rubata Non è vero È un vecchio video L'hanno visto tutti Allora, probabilmente è rimasta nella pacota giapponese L'hai lasciata nella pacota giapponese? Perché ho svuotato l'inventario lì Ah, no, è perché me ci hai ammazzato No, l'hai messa nel forziere? C'è un forziere? C'è un forziere lì Eh, sì, nella pacota Ah, ok, fantastico Va bene Madonna, ho trovato la testa del drago Ciao Mi fissava malissimo Va bene, andiamo nella pacota Riprenderci lì No, è vero Troppo lontano Sì, no, è lontano Troppo sbatti, non c'ho voglia No, mi sa che dovremmo imparare a volare senza elitra Sorrow, è il tuo turno, vai Hai prima provato a guardare se c'era nella cassa misteriosa? Sì, ma no Sapete perché abbiamo messo una cassa lì? No, e non ve lo spiegheremo Andiamo, Sorrow È la cassa dei segreti Vediamo di mostrargli in che modo si vola senza elitra Ah, vai prima tu perché l'hai proposta come idea No, vai prima tu perché sei più leggero E perché se ti sfraccia gli azzuolo piange meno gente Vabbè Madonna che... No, sei una brutta persona Disse quello che amava fare gli sgambetti Spero che tu casca Ah, no, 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 no Karma Ti giuro, non è... No, non è stato intenzionale Che poi... Io ho fatto la risata finta perché ero convinto che mi stessi prendendo in giro Invece sei caduto per davvero No, no, sono cascato Stavo solo... Mi sono sporto un attimo per vedere No, ho fatto... Ah, e sono caduto Allora, senti Che cosa? Facciamo tipo... Che ne so... Show off Che vuol dire? Tu vuoi o vuoi... Mi vedi? Sì, ti vedo ma non era buona Ti dufo Non è un aspetta che sento... Addio mondo Sento rumori Assassini vicino No, mi importa Ah, zombie Vattene via Aspetta aspetta Wow ce l'hai fatta Dammi una mano sto picchiando uno zombie con della terra Perché l'hai allontanato? Cosa è il muro? No più che altro non posso fare niente L'hai ucciso tu? Certo Ok no perché pensavo di averlo ucciso telepaticamente Muori zombie Lo guardo storto Tu sei morto E lui tu hai ragione Vero? Cavolo Bene dobbiamo arrivare lì in alto ma sappiamo come fare A nuoto perché la barca è rimasta parcheggiata lì Sì capito qual è il problema quando respawni a casaccio Guarda che belli i pesci Ah a proposito Una canzone della sirenetta In fondo al mare In fondo al mare Pieno di gozze Guarda il villaggio dei vikinghi Ci sono i cadaveri tirati giù dalla mafia Che ti danno un tridente Che alla fine Oddio è questo che sono gli zombie affogati I cadaveri tirati dalla mafia Oddio Nella baia E io Che per caso ci troviamo No non lo dico No non si vuol dire perché qualsiasi cosa dici sarà razzista Non lo vuoi dire Aspetta che voglio provare Tu davvero stai usando tipo l'arco sott'acqua C'hai ragione A fisica andavo male che vuoi Ti troppi Non mi è mai piaciuta E se ci sono mascherati fisici Dateci una bomba atomica Fammi una cortesia Perché? Perché non è questo che fanno i fisici Progettano bombe Cioè cosa? Fanno altro Si fa altro Perché hai deciso di fare il fisico? Per creare bombe nucleari Eh Einstein Allora fammi ragionare Noi abbiamo fatto la scaletta qui Sì sì però devi prima fare come i veri nani Che salgono per la cascata Giusto perché hai risaputo che i nani sono come i salmoni E si fanno le cascate al contrario Ma bellissimo I nani sono delle pup viventi Comunque c'è la barca messa ormeggiata lì Ormessa Bello è proprio come i veri nani Devi scavare la nuda roccia E camminarci dentro Vai al buio e al fresco Devi entrare nell'intimità della montagna E la devi vio No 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 Devi entrare dentro No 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 Cambiamo discorso Benvenuti al villaggio dei vichinghi Toccami e sei morto Cosa? Ti ho avvisato il ragno Ah Benvenuti al villaggio vichingo Sì Io non ho ancora finito Sì Manca qualche casa e un cancello Sì E per questo io adesso Se tu mi rompi un lampione Ok Io ti finisco la vita No no darò la caccia alla tua razza Però un tipo Goblin Slayer Ti vengo a cercare Ah Goblin Slayer Perché lo fai? Goblin Ah Ah e non dire nient'altro Non mi devi sfa... Se mi fai scoppiare casa Mamma Ti faccio fare una finaccia Ti faccio... Ti ammazzo figa Ma quello è un Enderman Sì Ti imbruttisco scemo C'ho ancora i traumi Te e la tua razza Tu e i creeper Andate d'accordo La combo suprema è che uno lo imbruttisce con lo sguardo E l'altro gli emena Pensa un Enderman che prende come un creeper Scambiandolo per un blocco Gli stacca la testa Gli scoppia in mano Ma voi villager ancora non vi siete... Quello era un villager Era un villager zombie Capito? Ci stanno talmente tanti intrecci inutili I villager I villager I villager I villager zombie Allora Questa è la forgia del fabbro di Skyrim Ed è abbastanza palese Sì Questa l'hanno presa da Whiterun E l'hanno schiaffata sulla cima della montagna L'hai fatta molto carina però Eh grazie a presto C'è un'entrata per la casa? Eh direi di no Guarda Regà Domandina veloce per voi mascherati gentili Ma c'è sta un modo per passare i mondi Dalla PS4 al PC Perché se la risposta è no Io sono molto triste Eh no Triste è un eufemismo Si dice Voglio sfondare il PC Però Voglio morire Sì Molto carino il leggio piazzato così Vedete questo alla fine È acqua Non è una nuvola No no Sì È allagato solo l'ultimo piano Su una montagna Il sistema di tubature più funzionale Che sia mai esistito È ironico che questo che ha il fabbro C'ha una casa così lussuosa Beh perché in una città di vichinghi Giustamente il fabbro C'ha il super letto fighissimo con i tendaggi C'ha il baldacchino Ah quasi Perfetto Le mie gambe Uno si alza la mattina Buongiorno Oddio Questa è la casa del grande capo Auga auga Barba bella Olso nota come Ti ammazzo zombie No Anche nota come La casa grande Avete presente no Qua casa grande Che c'è sempre nei villaggi vichinghi Eh Jorvascor di Skyrim Sì Sempre Skyrim È una situazione Non ci crediamo che non avete giocato a Skyrim Quindi no Se non avete giocato a Skyrim Non siete esistiti Cioè non avete scaricato Una delle 358 miliardi di versioni Che sono state rilasciate Per console Smartphone Nintendo Cessi Nintendo phone PlayStation computer Xbox 460 Si potrà giocare Skyrim In un cesso Certo Ci tiri il disco E quello inizia Nell'acqua Di compare l'immagine Oh Il cesso console Il cesso console Da sonaro dovrei dire che è l'Xbox Ma mi prenderei un sacco di dislike No scusate Non fomentiamo console war Stiamo sì PC gamer master race Bene Questa era la casa grande Che ironicamente O vedi che c'è la meno lussuosa del fabbro Ma perché lui spende i propri soldi Per il bene dei cittadini Ah Touché Quindi L'antitesi di ogni sindaco E questa è la casa vacante Questa in realtà O scegliete voi O scegliedrei Quindi Sì Diteci nei commenti La casa di questo vichingo Come deve essere sistemata Se deve prendere fuoco No Se deve diventare verde Se deve far Sei tu che le hai costruite Perché gli dovresti voler dare fuoco È perché io l'ho fatta crescere E io la posso distruggere I tuoi ragionamenti oggi Sono veramente Roba d'anticristo Fammi Fammi uccidere quel ragno Perché Perché ci sono un sacco di mostri Non lo so Che poi è giorno Capito Cioè Di notte sì Giorno No Regà Via C'avete il fuso orario Pagamente sballato Pagate l'affitto O sloggiate No Ma pure se pagano l'affitto Oddio no Sai che figata avere un villaggio Il villaggio dei vichinghi Ex villaggio dei vichinghi Adesso il villaggio dei ragni Dei creeper Degli zombie Tutto ciò che è brutto Immaginate dei ragni vichinghi Zombie Creeper Pezza quanto sono possenti Sono tipo dei ragni Con l'elmetto Con le corna E i muscoli Ma anche tu stai pensando Quello che sto pensando io Guardando quella palude No No ok Va bene Te lo spiego Vogliamo andare a costruire Lì adesso E vai Sei molto perspicace Sorro Scusa Oggi sono cattivo Sei legittima da tirarmi giù No non sono io Sei tu Sei tu Ma sei tu il male C'è tipo una spiaggetta nana comunque Bene Qui è tutto Chiudiamo Chiudiamo Conclu Chiudiamo E ci vediamo al prossimo video Ciao